La gente ci sta. Buonasera a tutti, bentornati a Liberamente, variazioni e scorribande qui su Radio Libertà. Stasera eccezionalmente in lieve anticipo per dei problemi di logistica della nostra regia, che salutiamo molto, che ci garantisce sempre la possibilità di andare in onda, stasera incarnata dalla nostra Sveva, quindi grazie doppiamente. Allora, c'è un termometro infallibile per stabilire, diciamo, la bontà, il valore di un progetto politico-culturale, ed è quello di definirlo attraverso i suoi avversari, di vedere chi sono i suoi avversari o i suoi nemici, se costoro escono dall'ambito della politica, che dovrebbe prevedere appunto l'avversario, e esondano nell'ambito del dichiarato scontro di civiltà. Qual è la notizia di partenza? Riguarda il signor Zulfikar Khan, ex imam di Bologna, espulso dal territorio nazionale, perché, come risultava dai documenti che gli erano stati notificati, nei suoi sermoni a più riprese costui inneggiava alla jihad contro gli infedeli, ovviamente ebrei e cristiani in primis, ha lodato più volte l'azione del 7 ottobre, un'azione di giustizia, come direbbe, no, l'Ayatollah Khamenei. Ecco, eravamo su quel filone lì. E si è spessissimo prodigato in prediche contro lo Stato di Israele, contro il grande Satan americano, contro l'Occidente e la nostra cultura, che peraltro lo stava ospitando. Insomma, nella sua azione di predicazione aveva costantemente nutrito quel terreno del fondamentalismo, che è poi, come dire, no, l'anticamera concettuale spesso del terrorismo. Ebbene, costui era stato espulso e ciclicamente si fa vivo con dei video sui suoi social dove parla dell'Italia. Si vede che ha nostalgia questo signore, e oggi è intervenuto pesantemente contro la Lega e diciamo in particolare l'europarlamentare Anna Maria Cisinte, insultando, minacciando, delirando e via dicendo. Vi leggo solo un estratto del come definirlo, soliloquio delirante che questo signore ha consegnato all'Agora Social, perché è molto istruttivo a proposito appunto dei valori in gioco, della posta in gioco. Il Corano sa dare le risposte, leggilo. Oggi c'è una donna, Anna Maria Cisinte, sappiamo cosa è successo a Monfalcone, cosa ha fatto. So cosa abbia fatto, probabilmente intercettato il consenso maggioritario dei suoi concittadini e agito di conseguenza per tutelare la sua comunità. Questo immagino, no, che sostanzialmente abbia fatto. Queste persone, quelle legate al partito della Lega, se la prende espressamente con la Lega, questo imam espulso appunto per fondamentalismo, non sono sincere né con il proprio paese né con la propria religione. Il loro leader Salvini, anche qui nomina proprio la persona, è andato l'altro giorno e ha stretto la mano a Netanyahu dicendo è un amico dell'Italia. Ma l'ex premier Conte ha detto non è un amico dell'Italia, è un tuo amico. Ecco, noi ci limitiamo a constatare la cronaca per cui questo signore, imam fondamentalista espulso dall'Italia, attacca Salvini e invece cita positivamente Conte. Noi fossimo nell'avvocato del popolo, ci faremmo qualche lievissima domanda, no? Se, come dire, fossimo citati positivamente da questo signore, il quale insiste. E questa Anna Maria Cisint ha recentemente pubblicato dei video, ha detto qualcosa contro i musulmani fondamentalisti. Noi abbiamo già risposto per far arrivare il messaggio e ora ti stiamo dando questo messaggio anche a te, cioè come punta costantemente il dito, no? Contro l'europarlamentare. Quando lei usa parole come radicali fondamentalisti, dobbiamo dire che non tutti i radicali o fondamentalisti sono cattivi, alcuni sono anche buoni. Qui siamo nel territorio di Orwell, ecco, cioè siamo in un campo proprio distopico, dichiaratamente distopico. Veleno in coda. Ma quelli della Lega, questi sì che sono persone cattive. In loro c'è qualcosa di satanico, dice questo imam, anche qui un po' come dicevano gli ayatollah dei loro avversari, verso cui emettevano fatue.
Ora, al netto della gravità delle cose che ha detto questo signore e del fatto che speriamo vadano prese eventualmente tutte le contromisure e le verifiche di sicurezza del caso, anche perché il suo successore a Bologna sostanzialmente riecheggia le sue posizioni, cioè non si segnala, diciamo, per dialogo e moderatismo. Ribadiamo questo: se costui attacca in primis Salvini, l'onorevole Cisinte e la Lega, vuol dire che politicamente Salvini, l'onorevole Cisinte e la Lega stanno facendo un buon lavoro. Da questo non si scappa. Grazie a tutti e a domattina. Tra un manifesto e lo specchio